L'argomento che voglio trattare sono i marchi di tutela nel settore agroalimentare. I marchi di tutela negli ultimi anni alla valorizzazione dei prodotti agroalimentari attraverso una politica di marchio si è stabilizzata sulla certificazione d'origine che, oltre alla provenienza specifica in disciplinare di produzione, constata di minimi e relativi controlli. La certificazione d'origine è sempre quella più adottata dalle piccole e medie aziende per differenziare la propria produzione e per essere concorrenziali sul mercato. Uno dei marchi di tutela è la DOP, denominazione d'origine profetta. Il marchio designa un prodotto originario di una regione o di un paese le cui qualità e caratteristiche non sia essenzialmente o esclusivamente dovute all'ambiente geografico e la produzione, la trasformazione e l'elaborazione del prodotto devono avvenire nell'area delimitata e per poter ricevere il marchio DOP devono sussistere due condizioni irrinunciabili. Primo, le particolari qualità e caratteristiche del prodotto devono essere dovute esclusivamente o essenzialmente all'ambiente geografico del luogo d'origine anche dal punto di vista di conoscenze tecniche locali. Due, la produzione delle materie prime e la loro trasformazione fino al prodotto finito devono essere effettuate nella regione delimitata di cui il prodotto porta il nome. La DOP nasce nel 1992 grazie al regolamento CE 2081-92 della Comunità Europea. Un prodotto certificato DOP, gode del diritto di tutela e protezione delle contraffazioni su tutto il territorio dell'Unione Europea. I marchi di tutela tra i prodotti DOP della provincia di Salerno abbiamo la mozzonata di bufola campana, caciocavallo silano, ricotta di bufola, DOP colline salinitane e cilento, figo bianco del cilento, cipollotto crocerino, pomodoro san marsano e l'acqua. E qua, come vedete, c'è la mozzonata di bufola campana, la ricotta di bufola, il caciocavallo DOP silano, la forma, c'è il marchietto DOP colline salinitane, il logo del DOP, cipollotto crocerino, il pomodoro san marsano dell'acro sardese Logerino e il figo bianco del cilento.